vetri di suono in cui girano gli astri, vetri in cui cuociono i cervelli, il cielo formicolante di impudicizie, divora la nudità degli astri, un latte strano, evidente formicola in fondo al firmamento, una lumaca sale e disturba la tranquillità delle nuvole, delizie e rabbie, il cielo intero scaglia su di noi come una, nuvola un, turbine di ali, selvagge torrenziali, cariche di oscenità.